E fate la raccolta differenziata! Animali! Non ti azzardare! Le migliori siamo sempre noi, perdenti! Vi prego, vi prego, prendetene uno! Abbatteranno un antico albero per fare spazio all'ennesima caffetteria all'Xbox! Come non detto! Abbasso il bucket! Salviamo le mucche! Abbasso il bucket! Karen, sei arrivata! Diamoci da fare! Salviamo le mucche! No, Jess, tu non capisci? Nessuno capisce! Non apriranno mai gli occhi, a meno che non li obblighiamo! Perché odi questa mucca? Distribuisci questi! Salvate le mucche! Per quanto adori fare shopping, ho uno spettacolo con mio padre! Contro cui manifesterò per l'uso di animali! Oh, forte! Prendiamo un taxi? Ci sono argomenti molto più importanti di Superman! Ha ragione! Come questi terribili rifiuti chimici! Uno, due, tre! Noi amiamo gli alberi! Uno, due, tre! Noi amiamo gli alberi! Uno, due, tre! Noi amiamo gli alberi! Lo tagliano domani! Da qui noi! Noi non ci muoviamo! Da qui noi! Noi non ci muoviamo! Come l'albero che sta dove il bar sorgerà, noi restiamo qua! Karen, hai ragione! Dobbiamo salvare il ponte! Il ponte tra l'uomo e gli animali! Intendevo dire che il ponte è pieno di bombe! Ma hai sentito uno slogan così efficace? Il nostro ponte è pieno di bombe! Il nostro ponte è pieno di bombe! Ehi tu! Che c'è in quel secchiello? Ehi! Ho un po' di opuscoli per te, amico! Fermo! Oh!